il montevideo bellissimo non è vero tranquillo molto tranquillo si tranquillo però da quando sono arrivato me ne sono successe di tutti i colori maxi maxi si che sai del catalan perdono il retraso il trago per a me aca sta tutto lo che ti ha agendato al jueves si si me acuerdo di voi mira te repito lo mismo che le dije a tu compagnia noi stiamo a full la sala grande la sala chica per tutta la settimana abbiamo compagnia Grazie a tutti.